Chiamato a raccolta il grande pubblico del generale Gaeta, Lenna vuol far presto, non lasciare nulla al caso, battere il Milazzo ed ipotecare il salto di categoria in Serie D. 6 punti di vantaggio sul Paternò, 4 le gare alla conclusione, gialloverdi che vedono sempre più vicino l'arrivo, ma devono fare i conti col Milazzo che per prendere parte alla post-season deve cercare di far bottino pieno al generale Gaeta. Gara dunque dalle forti emozioni, squalificato mister Campanella al suo posto, Roberto Bellome in panchina, Enna con Di Carlo Bassoli, Zappalà Tosto, Sena, Sessa Boscaglia, Veneroso, Cocimano, Randis e Arken. Possiamo partire col film del primo tempo, gara che inizia come non ti aspetti, la difesa dell'Enna respinge così un tentativo offensivo, conclusione di prima intenzione di Scolaro che fa un gran gol. Di Carlo è sorpreso, rivediamo il destro al volo da parte del calciatore Mamertino che vale lo 0-1 al generale Gaeta. L'Enna prova a riorganizzarsi fin dall'ottavo, pallone in mezzo, viene chiesto un calcio di rigore per il possibile intervento di Tosolini su Randis, l'azione prosegue e Sena mette sul fondo all'11° tutto il talento di Sgro che pennella col mancino per l'arrivo al volo d'Angelo di La Spada, colpo di testa 0-2 Milazzo. Sta succedendo di tutto al generale Gaeta di Enna, dove la formazione padrone di casa prova a insidiare la porta di Quartarone col colpo di testa di Tosto, poi al 27° la punizione di Veneroso schizza proprio davanti a Quartarone e riapre la partita 1-2. Passano 120 secondi, ancora punizione di Veneroso, respinge Quartarone proprio lì sui piedi di Sessa che fa 2-2 in 120 secondi. Lenna pareggia la partita al 36°, cerca anche il tris con Sessa che vuole Cocimano, limite dell'area, la sterzata del 10 che va al destro, pallone alzato in calcio d'angolo da Quartarone. Minuto 38, Lenna ci prova su punizione, la difesa del Milazzo respinge, ma dal limite spara Matteo Boscaglia che fa un gran gol, quello del 3-2, quello che completa una pazza rimonta. Adesso infatti è 3-2 al generale Gaeta dopo che all'11° il Milazzo conduceva addirittura per 2 reti di vantaggio. Continuiamo allora al 44° con la punizione in favore degli ospiti, tentativo direttamente di gatto verso la porta di Di Carlo che neutralizza. Minuto 45, Ten Lopez brecca, si invola verso l'area di rigore ennese, la sua conclusione si perde però fuori. Finisce così il primo tempo al generale Gaeta, già un match pazzo 3-2 per la formazione padrone di casa, per la capolista Enna, e dagli altri campi, ovvero da Paternò, arrivano le prime notizie. La Messana sta vincendo contro la vice capolista. Inizia la ripresa con il colpo di testa di Randis alto al 55°, Trimboli dalla lunga distanza insidia la porta di Carlo. Minuto 62, c'è un calcio d'angolo, il pallone sul secondo palo viene rimesso in mezzo, la difesa del Milazzo allontana ancora sui piedi di Boscaglia che ci ha preso gusto, stavolta fa tremare letteralmente il palo. 65°, Arken dal limite scarica all'indietro per Veneroso, l'inserimento di Sessa, la conclusione che sfiora l'incrocio dei pali di Quartarone. Milazzo sconfitto, nemmeno per sogno. Al 77° c'è il corner messo in mezzo sul secondo palo, Salvatore Leo, la specialità della casa, il colpo di testa che però finisce fuori, esce Randis, entra Di Dio. 80°, Arken sfonda a destra, si libera del difensore, poi la mette all'indietro per Veneroso, controllo e Quartarone che ingoia il possesso in 2 tempi. Minuto 83, ancora Enna con Cocimano che riesce a trovare questa palla vagante in pressing, salta anche il difensore, mette per Veneroso, viene tutto però fermato per presunta posizione di fuorigioco dell'ex San Cataldese. Arriviamo allora all'85°, Lenna vede la Serie D, Arken salta un avversario, entra in area di rigore, perde il tempo per il controllo e allora arriva quella che si può chiamare senza dubbio beffa, perché all'86° ancora un cross di Sgro, ancora un colpo di testa di La Spada, la doppietta per il calciatore del Milazzo che fissa il risultato sul 3-3. 87°, fuori Veneroso ed entra Vitelli. 89°, Lenna si getta in avanti, vuole festeggiare il salto di categoria davanti al proprio pubblico, ma c'è un Quartarone miracoloso su Di Dio. Rivediamo l'intervento del portiere messinese, mano di richiamo che strozza l'urlo in gola della tifoseria giallo-verde. Ancora Lenna, siamo al 90°, Quartarone respinge, la sfera rimane lì incastrata e poi l'estremo difensore del Milazzo la afferra, va a sancire anche la fine delle ostilità al generale Gaeta. Non è festa per Lenna che adesso però è davvero a un passo, a un centimetro dalla Serie D, potrebbe arrivare il salto di categoria già settimana prossima sul campo del Rocca Acquedolcese. Amici di Wii Sport è tutto, allora un cordiale saluto e come sempre alla prossima.